Manca solo un metro. La fine dell'emergenza è ancora lunga, almeno un metro. Manca solo un metro. Stai in guardia. Dai, siamo quasi arrivati, stiamo attenti. Non rischiare, farlo per la tua comunità. Non abbassare la guardia, mantiene le distanze. La mascherina squarcia il naso e la buca e sta distanza la gente. Non lasciarti prendere dai facili entusiasmi. Non assembramenti e non contatti. Non rischiare. Le mie copasciate. Sii cauto. Se no, tra poco richiuderanno tutto. E moriranno altre persone. Non rischiate. Ancora 15 giorni, poi forse tutto finisce. Stai in guardia. Manca solo un metro. Un metro. Per brindare presto insieme non vanifichiamo tutto, facciamo i bravi, mi raccomando. Manca ancora un metro alla fine. Manca solo un metro. Un metro e basta. Manca solo un metro. L'ultimo metro. Manca solo un metro. Almeno un metro. Manca solo un metro. Almeno un metro, eh. Non abbassiamo la guardia. No metro, no party. Manca solo un metro. Manca solo un metro. Manca solo un metro. Manca solo un metro. Manca solo un metro.